a Aspetta una cosa, una cosa, aspetta un attimo, aspetta un attimo Ma noi in questo momento Aspetta, ok, ok, aspetta, aspetta Aspetta, però mi devo muovere Ok, puoi continuare Ma perchè mi ha lasciato registrazione? No, non ti lo so registrare No, perchè lui non voleva essere registrato Ok, mira E beh, questo è il bello Se lui amo Mauro Dai Mauro Secondo me non promette bene Mauro Ma secondo me nemmeno, cammino in modo troppo inerante Eh, ma ha parlato Eh, per capirlo io Che questo cammino in modo inerante Bravi, dai, dai, forza che ce la puoi fare, dai forza Vabbè, io mi amventuto Credi in te stesso È sparito Mauro Bravo Questa terza uccisione mi è piaciuta È vero Fai vedere a quanto stai Come faccio? Ok, bravissimo Prima uccisione Come faccio? Così Prendo questo tastone enorme È l'ultimo Attento, c'è un nemico nella tua destra C'è un nemico davanti a te Uccidi, uccidi, uccidi Minchia ha fatto la doppia, regà Non ci posso credere Un altro Perfetto, bravo Ora ti riconosco Ora mi riconosco No, però sei stato Attento che l'hanno ucciso È morto Mauro È morto Mauro, nooo No, Mauro è più scherzo di me Eh, orca miseria Non lo seguirò più a mano Minchia le campane però Ancora le campane si vengono Eccolo, attento Spara, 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 spara Minchia ma sta facendo più uccisioni di me No, io ne ho fatta 20 Tu ne stai facendo 4 forse 4, mi sa che ne hai fatta Bravissimo Secondo me non ti fermi qui Eh, non lo so Però io credi In te Minchia come è morto No, secondo me Allora ci devi andare Bravissimo Il tuo alleato Oh, può capitare Madonna Vai, vai, vai Questa azione mi è piaciuta Dai, però Comunque mi piace il tuo coraggio Nell'andare a cazzatura Ma io sono coraggioso Io sei oltre la giusta Non l'ho capita bene E sono morto Bravissimo Tu ti sottovaluti Spara, spara Non si fa più distrarre da niente Attento Ce n'è uno dietro di te Non so se l'hai notato Si Uccidilo Uccidilo Spara, spara Stavo prendendo l'arma Tua Perché lei ha detto Pronta all'assalto Eh Quello non è come No, non lo spara da cazzo Che cadono giù Ti giuro se lo uccidevi Io prendo una bottiglia di cielo Spara Ma come volano? Eh, perché Sono il propulsore più ampio Ah E tu perché non ce l'hai? Eh, perché mi secca a metterlo Mi rinuncio Come sono morto non lo so Questo comunque spunta quando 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 gli pare Eccolo di nuovo Ritorna a combattere Bravissimo Ho ammirato Mi ha mirato sull'albero Io che ci posso fare Sull'albero Sulla È un altro tipo di albero Non ho scoperto E spara Ti ho detto di sparare Ma ho sparato Non l'hai visto che ho sparato Ma Sì, ma non correttamente Intanto succede un'esplosione Non cadere di sotto Non posso buttare il da A meno che non puoi fare la blue whale Questo ha capito Perché io sono sparato Bravissimo Bravo Ghiacciato Ha ciecato Spara Regà ma sta giocando benissimo Come non dai Ma che culo di merda Me lo sono ritornato davanti Sì, però sei bravo dai Sei molto bravo Non sono ultimo Quello là Quello su Alla mia Ponna però Ponna benedetta Sempre Mario Mauro Mauro si Mauro ha abbandonato la partita No Troppo scarso E vedi è sparito mentre ce l'avevo davanti Eh perché si è arreso Ok Come ha fatto Come ha fatto C'ha il pompa eh Ti ha aperto pure i fori Che non si potevano aprire No, Paura Capisco Se tu giochi col pompa hai No, devi farei cacare ugualmente Comunque I raps Di nuovo i raps Va bene Questa azione comunque Non prendere quello Che sono i raps Che sono i raps Quelli di poco fa Nella scorsa partita io Eh ma non mi hai detto il nome Che sto facendo Che sto facendo Che sto facendo Aiuto Tu lo sei impazzito Spara Quasi Ma l'ho preso in te Io gli ho visto esplodere la testa Devi aspettare che le persone Frollino Pensavo fosse morto Ho visto esplodere la testa Madonna Ho dato una craniata al muro Spara Bravissimo Ho visto Che andava saltellando Comunque Bella partita 51 88 Oh tu quello schifo Hai fatto Eh ma non come te C'è qualcuno Bravo Bravissimo Beh questo si vede che c'è L'occhio allenato Ma questa sparava frecce infocate Infocate però Esplosiva Bravissimo Esplosiva Così ti vuoi Dai che ce la puoi fare Buona Io ci rimango fottuto Bravo Ricchisigni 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 Questa è stata gratis Secondo me questa uccisione Oh Ogni tanto Qua Tra l'altro stai laggando Minca come lagga questo No lagga lui Guarda come lagga A morire È finita la partita Ora ne fai un'altra Quante ne ho fatte? 7-21 Io al contrario Ho fatto 21-7 No non è vero Ho fatto qualche 20-15 Pure io faccio cacare Però sono meglio di lui Mi chiama tu ci giochi Io no Questa è la mia morte No Per fortuna L'ultima morte L'ultima morte l'ho fatta io nella scorsa partita E infatti Che non ho registrato Ora ne fa un'altra di partita La seconda partita ragazzi Seconda partita del grande giocatore Carlo Vinci Che tra l'altro vinci il nome è proprio una Qua non vincolo venire Esatto E comunque Questo silenzio serve a concentrarci A concentrarmi Devo dire Io sto pensando Alle cantiche da attuare Devi concentrare bene e bene Mi raccomando Deathmatch a squadre forza Scegliti un'arma Dai una forte Una forte Vabbè sempre questa Quella che vuoi Ma si Ormai si è fissato con questa Squadra che perde non si parla Infatti perde sempre Comunque Potete ingaggiare Bravissimo Dai Non hai fatto niente Però comunque Giusto così per incentivarti Ma dove sono i miei compagni? Visto che l'hai fatta sta mappa Che la conosci a memoria Benissimo Tuo padre ti sta chiamando Non può Non puoi rispondere Sei concentrato Bravissimo Vado ad uccidere Perché ci sono delle cose egizi E là Spara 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 Peppino Assist però Uhhh è là Lo vedo Come l'hai vista? C'hai gli occhi dietro la testa? Eh una buona visione Eh vabbè Visuale Eh Spara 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 Bravissimo Sei stato bravissimo Bravo Vabbè fanno Eh si però ti devi smuovere eh Eh mi smuovo ma qua Nino Compaiono da tutti i lati Compaiono Sono dei Dei compari milanesi Si ma che scava C'ho dei compagni di squadra Comunque che sono delle schiappe Ti stai richiamando tuo padre? Vabbè Puoi rispondere in diretta Tu hai il ciocco di sconnelli il tuo Se mi sa che si è disconnesso Dai eh Dai che ce la puoi fare? Spara Peppino spara Ma io l'avevo visto ma L'avevi visto Bravi hai parlato al passato Di verdure anche Ma qua mi volano Tra le gambe Ma io che ci posso trovare Spara no Quello c'ha la corazza Non l'avresti mai ucciso nella vita Era impossibile Immagino Perché sei praticamente Ah era tu Ma con la corazza Ecco Bravo Quella mosca mi dava fastidio anche a me Io anche ho imparato Non lo so ho visto questa cosa Dillo che sono peggio di me Comunque camperano Ah Ora che hai imparato il nuovo termine Giustamente lo lo utilizza a scroposito Oh come aspetta Camperare si usa pure a Tekken Guarda Ma è che si campera a Tekken Fammi capire Come cazzo si fa? Non viene mai addosso Ah Ma quello non credo sia camperare Si sono camperoni Si chiamano camperoni Camperoni Poi ci sono quelli in cucina che si chiama peperoni Ci sono i peperoni Spara spara Ma che sca Ma dai L'avevo pure visto Però pensavo che Boh vabbè Cosa pensavi? No niente Ah va bene Poi in caso ce lo fai sapere comunque Quando è un nemico? I teschi Allora quando vedi i teschi Significa che qualcuno è morto di recente Vuol dire che c'è un nemico Spara spara Ce la puoi fare Ce ne sono due Si la ho visti Impossibile Non so manco dove sono Bravissimo Ma perché ci sono raffigurazioni egizie Non l'ho mai vista in questa Ma attento Guarda che stronzo Ah qua Comunque ricordiamo quanto stiamo facendo 1-9 Vabbè io farei pure cagare Guarda questo che si sta suicidando Ecco ti ha guardato e che mi ha sentito Dai ma Oh ma sei scarso Maria Spara No non lo sparati Non lo sparati C'ha la corazza Ho visto Mi sto seguendo Sicuro Sicuro Attenzione Uavi nemico Uavi nemico Attenzione Guarda che l'UAV fa male Vabbè è un'arma che ti fa Che ti si inietta nel retto E quando meno te l'aspetti Esplodi No non è vero È semplicemente una Un aiuto Che c'hanno i nemici per individuare Questa è quella che mi stanno sentendo No scherzo Ti immagini Un altro UAV Noo che ti suicidi Sì Chia che culo È più culo che anima C'eri quasi però Bravissimo Ma che Però avevo fatto un bell'ingresso Cioè tutti già mi avevano dato per morte Ti mancava solo il tappeto rosso per l'ingresso Attenzione Approvvigionamento Approvvigionamento Oh ma che Io intanto muoio Sì sei morto 19 volte Ecco Bastani Abbiamo Ora ti spunta uno alle spalle sicuramente Dai secondo me Madonna che culo che non hai preso lei nel missile Hellstorm Madonna c'è un Bright Questo è un Bright mi sa Il Bright Guarda ora Ora morirei continuamente Sai perché c'è il Bright No forse il Bright è nostro No no è loro Perché ci hanno più punti Minchia ho 35 82 Porca miseria Sì ma io dico io non ho dei compagni pochi Ecco infatti Mi ha sprecato pure quella cosa Hai sprecato l'arma Non me ne ero accorto Però sei morto o tu che sei pro Sì pro Prostituta sono Spara Brava Andai Allora un'uccisione secondo me la puoi fare Minchia pure il raus Una l'ho fatta Un cordello di cose Un altro Hellstorm Ecco lo sapevo Ve lo mandavo qua Perché già c'erano tre persone Comunque Non andare verso quei cosi Non andare verso quei cosi Uccidili Spara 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 Bravissimo Almeno una cosa sei riuscita a colpirla Ecco Ti hanno ucciso Ok questa partita hai dato il meglio di te Massimo Voglio abbandonare questa partita E' un massimo E' un'ecatombe Proprio Cosa cazzo riri scusa Siamo morti assieme Bellissimo Sei stato bravissimo Non sono ultimo Perché non sono ultimo Non l'ho capito E' perché c'era qualcuno che ha fatto più cacare Ah perché ho fatto due assist No perché Sì hai due assist e hai ucciso pure il Raps Ragazzi Carlo è un grande Sono troppo bravo Infatti Carlo Carlo Magno infatti Sì vuol dire niente Grazie per la visione ragazzi